Le Vercors, parce qu'un jour en se promenant, on était au-dessus, on était à 1500 mètres, 1600 mètres d'altitude, et on était, Fabio et moi, assis sur une falaise, au-dessus de 5 aigles qui volaient. Et il y avait le père et la mère qui apprenaient à voler aux petits. Les petits étaient gigantesques, hein. Et c'était au fond une situation pédagogique. Il Vercors, la casa di Daniel nel Vercors, perché abbiamo fatto delle gran belle passeggiate in mezzo a boschi, in cima alle montagne, e durante queste passeggiate abbiamo chiacchierato a lungo, ci siamo detti molte cose e sono sbocciate molte idee per questo libro. Ma aggiungerei anche un altro luogo, che invece è la mia casa di campagna in Normandia, dove abbiamo passato interi pomeriggi distesi su un'amaca sotto un salice piangente all'ombra. Qual è la tua battuta preferita? Voilà. È la risposta a questa domanda, che è, cito ancora Woody Allen, non si è mai sentito un bambino dire da grande voglio fare il critico. C'est peut-être la question sur pas surprise mais embarrassée, sur les devoirs de l'écrivain. Quando mi ha detto che ancora oggi, nonostante i libri scritti, nonostante il successo, nonostante l'amore del pubblico, eccetera, ogni volta che incomincia a scrivere è sempre pieno di dubbi, dubita di se stesso, dubita delle sue capacità di scrittore e quindi ogni volta è come se ricominciasse da capo. Le droit d'écrire en toute liberté ce qu'il veut. Et c'est un droit qui, aujourd'hui, devient de plus en plus important parce que, bizarrement, l'écriture est menacée. Et pas seulement l'écriture, le dessin, comme vous avez vu avec les événements de Charlie Hebdo, c'est-à-dire l'expression, le droit à l'ironie, c'est le droit le plus précieux. Le droit de dire absolument ce que je veux sur tutte le situazioni sociali, quelle qu'elle soit. Naturalmente la libertà di dire tutto, tenendo presente però che libertà vuol dire anche responsabilità e vuol dire anche porsi sempre il punto di vista dell'altro, e questo Daniel lo sottolinea nel libro, nel senso che la nostra libertà di dire, di scrivere, deve tenere conto delle conseguenze di quello che scriviamo e di quello che diciamo. Le droit de ne pas lire. Quello di fare tutto, di leggere, di non leggere, di smettere, di cambiare, di tornare indietro, di tornare avanti. L'insieme dei 10 diritti del lettore sono il più importante diritto del lettore. Il n'y a aucune bonne raison. Si vous voulez lire une conversation entre deux amis, vous lisez ce livre. Mais bon, c'est une raison parmi d'autres. È un libro per chi vuole scoprire un po' il mondo di Daniel Pennac, come nascono i suoi libri, ma non solo, cosa pensa del mondo, dell'amicizia e della vita.